Prendi una Airsoft. Voglio dire sì, se vuoi un giocattolo di fascia bassa. La Night supera qualsiasi pistola da soft air. Non solo ha un suono super soddisfacente, ma anche una precisione assurda che fa vergognare tutte le Airsoft. Inoltre voglio vedere una pistola da Airsoft che espelle i bossoli ad ogni ricarica. Se pensi che le Airsoft siano migliori, salutami Patrick perché secondo me vivi sotto una roccia.